Il Mediterraneo non è mai stato solo Europa, ma questi due elementi non possono essere l'uno senza l'altro. Il Mediterraneo non è mai stato l'uno senza l'altro. Il Mediterraneo non è mai stato l'uno senza l'altro. Il Mediterraneo non è mai stato l'uno senza l'altro. Il Mediterraneo non è mai stato l'uno senza l'altro. Il Mediterraneo non è mai stato l'altro. Il Mediterraneo non è mai stato l'uno senza l'altro. Il Mediterraneo non è mai stato l'altro.